L'ultima rivista in voga, patinata, impazza i consensi, ai deserti colli delle modelle in mostra. La mia vampa scatena uno schianto appariscente. I cani barboni, randaggi, meticci, sguazzano muse annusanti tra frasche e frattaglie nei prati. La mia fata maliarda mi segue condiscendente. Una foto zampilla in rivoli lenti, linti, nel fresco profumo di mare e vertiche rocce sui miei sensi. La mia maga è avvolta intorno d'estate interamente. Tu mostri e appari come il tempo di sole. Tu scruti e dannosi come ingenua prega. Tu scorri e rimani come l'acqua e la vita.